Tante famiglie che hanno vissuto gli ultimi anni col fiato sospeso possono iniziare a guardare al futuro con più ottimismo. Si tratta dei residenti nell'area dell'Usenzola Sottomarina che vivono in immobili demaniali, che per motivi burocratici si erano visti recapitare dal demanio cartelle esattoriali per migliaia di euro, se non addirittura avvisi di esproprio. Storie che vi avevamo raccontato nei nostri telegiornali di questa estate, come quella di Ero Stiozzo, che si era visto recapitare una sanzione di 250.000 euro da parte dell'Agenzia delle Entrate. In queste ore ha firmato lo sblocco per la problematica di Riva Lusenzio nel comune di Chioggia, che vedeva coinvolte 200 famiglie che rischiavano di perdere la propria casa. Nelle prossime settimane il Senato finalmente porterà avanti un provvedimento legislativo attraverso la Commissione Finanze che risolverà per sempre questa annosa problematica e darà respiro, libererà da questo gravissimo incubo queste 200 famiglie. Con la firma del ministro D'Incà sul documento che trasferisce in sede deliberante al Senato il provvedimento bloccato da quest'estate in Commissione Finanze, le richieste esattoriali pervenute dal demanio nei confronti dei proprietari degli immobili vanno verso la sospensione. Soddisfatta Erika Baldin del Movimento 5 Stelle, che aveva interessato della questione il Consiglio regionale del Veneto, in un asse da Venezia a Roma che sembra ora sul punto di chiudere per sempre questo capitolo.